Prendi! Munizioni! Ecco le munizioni! Ecco le munizioni! Pronte delle munizioni! Proiettili! Ecco qui! Sì! Si qui n'è? No, no, no! Beliau! Non ci voglio! Si! No! Non ci voglio! Non ci voglio, non ci voglio! Sì! Pato o toba sta Denzho vato che mi conto di messaggio di mezzetto Ato 1 ava no tolta tu secco de showri Un po' di rinforzamento. Il pico nemico! Il pico nemico!